Ciao, questo video è dedicato al mio amico Guido, che si chiama pure senza patente, quindi mistero della natura. Speriamo che un giorno sia la pista patente, visto che è proprio lui quello che sa, dovrebbe meritare per nome. Vabbè, allora io comunque vi do pure un consiglio a voi. Vi è mai capitato che dopo una bella curvetta vi trovate all'improvviso un muro di macchine davanti e magari andate pure veloci? Io vi direi di salvarvi la vita in questo modo. Di solito l'istinto normale è quello di prendersi tutto il tempo possibile fino all'ultimo secondo per frenare la macchina. Però invece no, non dovrebbe essere quella la cosa giusta. La cosa giusta è di frenare, cercare di frenare, se è possibile sempre, ancora un po' prima, non arrivando attaccati all'altra macchina. Perché se voi avete avuto un problema nella frenata, perché siete un po' sparati, quegli altri che vengono dietro hanno pure loro sto problema. E nel caso vi vengano addosso, vi pigliano. Allora voi, mentre vedete che c'è la macchina e dovete inchiodare, piano piano, con prontezza d'animo e calma, guardate dallo specchietto del retrovisore se viene qualcun altro. E nel frattempo, con la manina, che voi dovete sempre tenere d'occhio, mettete le doppie frecce. Così che l'altro capisce subito, perché vede queste doppie frecce, che magari era un po' distrattino. E voi cominciate a frenare. Però non vi fermate attaccati ad altra macchina, ma vi lasciate un po' di spazio, di modo che se quello vi vede, lui calcola la sua risposta in base a dove state. Ma se voi lo controllate dallo specchietto del retrovisore, potete vedere quello che fa. Se vedete che non ce la fa a frenare proprio e vi sta venendo addosso, gli date quei metri in più che se li merita proprio. E quindi vi salvate voi, che non vi viene addosso, e se vedete che è troppo veloce e comunque vi piglia lo stesso, avendo una distanza con quello davanti, potete benissimo dislocarvi sul lato e quindi vi salvate. Io vi ho dato sto consiglio, direte già lo sapevamo, ben per voi, saluto voi e pure Guido. Ciao ciao!